Questo qui è il regalo Esce paga forse Mettiti tu dentro Ok ok Tira fuori le gambe Spera spera Vai E guarda piadina Oh attenzione Wow Puoi ritappare Puoi ritappare un po' E' uscito ormai Ecco che ti balla addosso Wow Aiuto Aiuto Anche io lo tolgo subito i pantaloni Wow Wow Pesce pesce Oh no c'è un Pia da Zerpoor Anche lui lo fa Oh ho sentito una cosa brutta Aspetta Devo ammazzare il signore lì Aspetta Aspetta Anna Sei sentita